amore mio oggi ti porto al boè e se fai la brava fino al ballon addirittura ma proprio la ciliegina sulla torta sei così brava la stazione a monte del boè questa è la pista del boè che si fa quando si è sul selaronda in senso anti orario noi la risaliamo adesso e ho la sensazione che sarà una discesa favolosa il muro intermedio della pista del boè facile ascenderlo tutt'altra cosa risalirlo vero amore vero vero pura verità il sole oggi è timido e non si fa vedere volentieri è l'altro arrivati al boè il lac de boè la nella fossa e noi risaliamo la pista del vallon la pista del vallon una pista nera pista nera ma come vedete basta attaccare il 4 avanti chi lo sa se i canoni si sentono anche abbandonati eccoci al vallon ci seguiamo un po' magliettina montagne cime rifugio transcoaster e come sempre dopo la salita finalmente la discesa oggi la luce non è proprio grande quindi amore mio è tutto bianco non vedo niente non vedo niente no non capisco se sta scendo o sta ecco che pian pianino la visibilità migliora ecco possono quasi toccare le seccele è tutto bene è tutto bene è tutto bene è tutto bene no oh ci sono ti sei che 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 pe Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E ora risaliamo. Ah no. Niente da fare. Alla prossima.